Orlando Furioso, canto quarantesimo secondo. A Lampedusa, Orlando decapita a Gramante e sbudella a Gradasso. Il tempo che passaro i mori d'Africa in mare, assegnato alla narrazione, finisce qui. Ora, il Furioso sfocerà con agio nel Gran Delta delle Conclusioni, intricato come la trama, o come il Delta Padano, dove allora giaceva Ferrara, prima delle bonifiche. Naturalmente la mappa è quella stessa del poema. Ricapitoliamo. Si concluderanno ad uno ad uno i tre poemi che compongono l'insieme, ben distinti, seppur intrecciati e aperti alla libera circolazione dei personaggi. Il poema bretone delle magie d'amore, che fornisce titolo ed esordio. Ruota intorno ad Angelica, che ha vocazione domestica ma si ritrova seduttrice universale. Vi spiccano guerrieri cristiani, Orlando Furioso e Astolfo, restauratore del suo senno. Rinaldo, maniaco per effetto di un farmaco, l'acqua della fonte dell'amore. Il poema carolingio della guerra e dell'amore grezzo, ai quali si sarebbe aggiunto il tradimento bellico, secondo la tradizione, se l'Ariosto si fosse persuaso ad amalgamarvi i tardivi cinque canti. Vi spiccano campioni mori, Rodomonte, Mandricardo, e donne vittime o calcolatrici, Isabella, Doralice. I campioni cristiani vincono la guerra, ma di solito hanno maggior rilievo altrove, e qui sono sovrastati dai trucchi delle potenze celesti, che parteggiano per loro se non vengono irritate. Il poema sentimentale dell'alternativa fra amor coniugale e libertà, con donne volitive, Bradamante e Marfisa, e uomo amletico, Ruggero. Questo è il ramo attivo del delta. La via della conclusione non sarà banale, ma passerà per un ultimo sviluppo, più che mai romanzesco. Avranno opportune conclusioni, ciascuno a suo modo, anche gli accessori. Le introduzioni dell'autore ai canti, i giornalini, le novelle, e infine la celebrazione della Casa d'Este, inserita nel terzo poema come un marchio di sponsor insolitamente esteso. Benché sia diluita dentro la narrazione, per fortuna non vi interferisce. Riconosciute le sue ragioni e dignità, resta pur sempre un ingrediente occasionale un po' noioso. Fosse solo per quello, da un pezzo, non leggeremmo più il Furioso. Il primo a chiudersi è il poema Bretone. Personalmente Angelica era scomparsa all'orizzonte fin dal canto trentesimo, ma non si poteva dire del tutto uscita di scena, finché vi restavano le sue vittime. In questo canto Rinaldo, ultima vittima della prima donna, la va a cercare, benché la sappia partita con Medoro. Mentre attraversa la selva delle Ardenne, per tanti secoli luogo di sortilegio, prima di diventare teatro di Blitzkrieg, si imbatte in allegorie della gelosia e dello sdegno. Beve l'antidoto alla fonte del disamore, Grazie. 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 Qual duro freno, o qual ferrigno nodo, Qualse serpò, catena di diamante, Farà che li la servi ordine e modo, Che non trascorra oltre al prestitto inante, Quando persona che con saldo chiodo T'abbia già fissa amor nel cor costante, Tu vegga, o per violenzia, o per inganno, Patire o disonore, o morta al danno. E sacro del, sadino umano, effetto, Quell'impeto tra lor l'animo svia, Merita e scusa, perché a lor del petto Non ha ragione imperio né balia. Achille, poiché sotto il falso e il metto, Vide Patroclo insanguinar la via, D'uccider chi l'uccise, non fu sazio, Se non traea, se non ne facea strazio. Invito alfonso, Simile ira, accese la vostra gente, Il dì che vi percosse la fronte, Il grave sasso, E si v'offese, Cognon pensò che l'alma agita fosse, L'accese in tal furor, Che non difese vostri nemici, Argini o mura o fosse, Che non fossino insieme tutti morti, Senza lasciar chi la novella porti. Il vedervi cadere, Causò il dolore, Che i vostri a furor mosse, E a crudeltade. Se eravate in pie voi, Forse a minore licenzia, Avriano avute le loro spade, Eravia sai che la Bastia, In manche ore, V'aveste ritornata in podestade, Che tolta in giorni a voi, Non era stata, Da gente cordovese, E di granata. Forse fu da Dio v'indice permesso, Che vi trovaste quel caso impedito, A ciò che il crudo e scelerato eccesso, Che di anzi fatto a Veian, Fosse punito, Che poi chi l'orman, Vinto si fu messo, Il miser vestidel, L'asso e ferito, Senz'arme, Fu tra cento spade ucciso. Dal popol, La più parte circonciso. Ma perché io voglio concludere, Vi dico che nessun'altra, Quell'ira pareggia, Quando signor, Parente, O sozio antico, Dinanzi agli occhi, Giuriarti veggia, Dunque è ben dritto, Persi caro amico, Che subitira, Il cordo Orlando feggia, Che dell'orribile colpo, Che gli diede il re gradasso, Morto in terra, Il vede. Qual nomade pastor, Che vedut abbia fuggir strisciando, L'orrido serpente, Che il figliol che giocava nella sabbia, Ucciso gli a col venenoso dente, Stringe il baston, Con colera e con rabbia, Dalla spada, D'ogni altra più tagliente, Stringe con ila il cavalier danglante. Il primo che trovò, Fu il re agramante, Che sanguinoso, Ed era spada privo, Con mezzo scudo, E con l'elvo disciolto, E ferito in più parti, Ch'io non scrivo, Si radimandi brandimarte tolto, Come di piallastor, Sparvier mal vivo, A cui lasciò la coda, Invido o stolto. Orlando giunse, E messe il colpo, Giusto ove il capo, Si termina col busto. Sciolto era l'elmo, E disarmato il collo, Sì che lo tagliò netto, Come un giunco, Cadde, Ed è nel sabion l'ultimo crollo, Del regnator di Libia, Il grave trunco, Curse lo spirito all'acque, Onde tirò lo caronne il legno suo, Col graffio adunco. Orlando sopra lui non si ritarda, Ma trova il serican, Con balisarda, Come vide gradasso, Da gramante cadere il busto, Dal capo diviso, Quel caccaduto mai non gli era enante, Tremò nel core, E si smarrì nel viso, E all'arrivar del cavalier danglante, Presago del suo mal, Parve conquiso, Per schermo suo, Partito alcun non prese, Quando il colpo mortal, Sopra gli scese. Orlando, Lo farì nel destro fianco, Sotto l'ultima costa, E il ferro immerso nel ventre, Un palmo uscì dal lato manco, Di sangue sino all'elsa, Tutto ha sperso, Mostro ben che di man, Fu del più franco, E del miglior guerrier dell'universo, Il colpo che un signor condusse a morte, Di cui non era in Pagania il più forte. Di tal vittoria, Non troppo gioioso, Presto di selle il paladin si getta, E col viso turbato e lacrimoso, A brandimarte suo, Corre a gran fretta, Gli vede intorno il campo sanguinoso, L'elmo, Che parca aperto, Abia un'accetta, Se fosse stato fra il più che discorza, Difeso non l'avria, Con minor forza. Orlando, L'elmo gli levò dal viso, E ritrovò che il capo, Sino al naso, Fra l'uno e l'altro ciglio, Era diviso. Ma pur, Gli è tanto spirito anco rimaso, Che dei suoi falli al re del paradiso, Può domandare perdono, Anzi l'occaso, E confortare il conte, Che le gote sparge di pianto, A pazienza puote. E diglie, Orlando, Fa che ti raccordi di me, Nel orazione tua è grata a Dio, Nementi raccomando, La mia fiordi, Ma dir non potè, Ligi, E qui fin'io. E voci, E suoni d'angeli concordi, Tosto in aria su dir, Che l'almo uscìo, La qual, Isciolta dal corporeo velo, Fra dolce melodia, Salì nel cielo. Orlando, Ancor che fardo vi allegrezza, Disi devoto fine, E sapea certo, Che brandimarte, Alla suprema altezza, Salito era, Che c'egli vide aperto, Pur, Dalla umana volontade, Avezza coi fragil sensi, Male era sofferto, Con tal, Più che fratel, Gli fosse tolto, E non aver di pianto, Uvido il volto. Sobrin, Che molto sangue, Avea perduto, Che gli povea sul fianco, E sulle gote, Riverso già gran pezzo, Era caduto, E averne dovea ormai, Le vene vote. Ancor già c'è Olivier, Ne riavuto il piede a vea, Ne riaverlo puote, Se non smosso, E dello star che tanto, Gli fece il destier sopra, Mezzo infranto, E se il cognato, Non venia ad haitarlo, Siccome lacrimoso, Era e dolente, Per sé medesmo, Non potea ritrarlo, E tanta doglia, E tal martirne sente, Che il ritratto che l'ebbe, Ne a mutarlo, Ne a fermarvisi sopra, Era possente, E la insieme, La gamba si stordita, Che muover non si può, Se non si aita. Della vittoria, Poco rallegrose orlando, E troppo gli era cerbo e duro, Veder che morto, Grandi Marte fosse, Né del cognato, Molto esser sicuro, Sobrin, Che vivea ancora, Ritrovosse, Ma poco chiaro avea, Con molto oscuro, Che la sua vita, Per l'uscito sangue, Era vicina a rimanere esangue, Lo fece Thor, Che tutto era sanguigno, Il conte, E medicare discretamente, E confortolo, Con parlar benigno, Come se stato gli fosse parente, Che dopo il fatto, Nulla di maligno in sé tenea, Ma tutto era clemente, Fice dei morti, Arme e cavalli, Torre, Del resto, Ai servilor, Lasciò disporre. Qui della storia mia, Che non sia vera, Federico Fulgoso, E in dubbio alquanto, Che con l'armata, Avendo la riviera di Barberia, Trascorsa, In ogni canto, Capitò quivi, E l'isola si fiera, Montuosa, E in egual, Ritrovò tanto, Che non è, Dice, In tutto il luogo strano, Ove un sol piè, Si possa metter piano, Nei verissimi il tien, Che nell'alpestre scoglio, Sei cavalieri, Il fior del mondo, Potesson far quella battaglia equestre, Alla quale obiezione, Così risponde, Ch'a quel tempo, Una piazza delle destre, Che siano a questo, Avea lo scoglio al fondo, A poi, C'un sasso, Che il tremuoto ha perse, Le cadde sopra, E tutta la coperse, Sì che, O chiaro fulgor, Della fuggosa stirpe, O serena, E sempre viva luce, Se mai mi riprendeste, In questa cosa, E forse inanti, A quello invitto duce, Per cui la vostra patria, Or si riposa, Lascia ogni odio, E in amor, Tutta sin duce, Vi priego, Che non siate, A digli tardo, Che ser po', Che ne in questo, Ia sia bugiardo, In questo tempo, Alzando gli occhi al mare, Vide Orlando, Venire a vela, In fretta, Un naviglio legger, Che di calare, Facea sembiante, Sopra l'isoletta, Di chi si fosse, Io non voglio, Or contare, Per chi ho più d'uno, Altrove, Che m'aspetta, Vediamo in Francia, Poiché spintonanno, I saracin, Semesti o lieti, Stanno, Vediamo che fa, Quella fedele amante, Che vede il suo contento, Irsi lontano, Dico, La travagliata, Abra d'amante, Poiché ritrova, Il giuramento vano, Che avea fatto rugger, Pochi di nante, Udendo, Il nostro, E l'altro, Stuo al pagano, Poiché in questo, Ancor manca, Non le avanza, In che la debba più, Metter speranza, E ripetendo, I pianti, E le querele, Che purtroppo, Domestiche le furo, Tornò, A sua osanza, A nominar, Crudele ruggero, E il suo destino, Spietato e duro, Indi, Sciogliendo al gran dolor, Le vele, Il ciel, Che consentia, Tanto per giuro, Ne fatto, Non avea ancora, Segno evidente, Ingiusto chiama, Debole, E impotente, Ad accusar, Melissa si converse, E maledir, L'oracol della grotta, Color vendace, Sua Sion, S'immerse, Nel mar d'amore, Ove a morir, Condotta, Poi, Con Marfisa, Ritornò a dolerse, Del suo fratel, Che le ha la fede rotta, Con lei grida, E si sfoga, E le domanda, Piangendo aiuto, E se le raccomanda, Marfisa, Si ristringe, Nelle spalle, E quel sol che può far, Le dà conforto, Ne crede, Che rugge ormai, Così falle, Che a lei, Non debba ritornare, Di corto, E se non torna pur, Sua fede dalle, Che la non patirà, Si grave torto, O che battaglia, Piglierà con esso, O gli farà osservar, Ciò che ha promesso, Così fa, Che l'on poco, Il duor raffrena, Che avendove sfogarlo, E meno acerbo, Purcha abbiamo visto, Pradamante in pena, Chiamar rugger per giuro, Empio e superbo, Veggiamo ancora, Se miglior vita mena, E il fratel suo, Che non ha polso o nerbo, Osso o medolla, Che non senta caldo, Delle fiamme d'amore, Dico, Rinaldo, Dico, Rinaldo, Il qual, Come sapete, Angelica la bella, Amava tanto, Ne l'avea tratto, All'amorosa rete, Sì la beltà di lei, Come l'incanto, Aveano gli altri paradini, Quiete, Essendo ai mori, Ogni vigore affranto, Tra i vincitori, Era rimaso, Solo egli, Captivo, In amoroso duolo, Cento messi, A cercare, Che di lei fosse, Aveva mandato, E cercò negli stesso, Al fine, Ammalagigi si ridusse, Che nei bisogni suoi, L'aiutò spesso, A narrare il suo amor, Se gli condusse, Col viso rosso, E col ciglio demesso, Indi lo priega, Che gli insegni, Dove la desiata, Angelica si trove, Gran meraviglia, Di si strano caso, Va rivolgendo, Ammalagigi il petto, Sa che sul per Rinaldo, Era rimaso, D'averla, Cento volte più, Nel letto, E se gli stesso, A ciò che persuaso, Fosse di questo, Avea assai fatto, E detto, Con prieghi, E con minacce, Per piegarlo, Ne mai avuto, Avea poter rifarlo, E tanto più che allor, Rinaldo avrebbe tratto fuor, Malagigi, Di prigione, Fare or spontaneamente, Lo vorrebbe, Che nulla giova, E na minor cagione, Poi priega lui, Che ricordarsi debbe pur, Quanto ha offeso, In questo, Oltre a ragione, Che per negagli già, Vi mancò poco, Di non farlo morire, In scuro loco, Ma quanto, A malagigi, Le domande di Rinaldo, Importune più pareano, Tanto che l'amor suo, Fosse più grande, Indizio manifesto, Gli faceano, I prieghi, Che con lui, Vanino spande, Fanche subito, Immerge nell'oceano, Ogni memoria, Della ingiuria vecchia, E che ad agli soccorso, S'apparecchia, Termine tolse alla risposta, E spene gli die, Che favorevo gli salia, E che gli saprà dir, La via che tiene Angelica, O sia in Francia, O dove sia, E quindi, Malagigi, Al luogo viene, Ove i demoni, Scongiorare solia, Che era fra monti, Inaccessibile grotta, Apre il libro, E gli spiriti chiama in frotta, Poi, Ne sceglie un, Che dei casi d'amore, Avea notizia, E da lui saper volle, Come sia, Che Rinaldo, Che aveva il core, Di anzi si duro, Or l'abbia tanto molle, E di quelle due fonti, Ode il tenore, Di che l'una dà il fuoco, E l'altra il tolle, E al mal che l'una fa, Nulla soccorre, Se non l'altra acqua, Che contraria corre, E tode, Come avendo già di quella, Che l'amor caccia, Beuto Rinaldo, Ai lunghi prieghi, D'angelica bella, Si dimostrò, Così ostinato, E saldo, E che poi, Giunto per sua iniqua stella, A per nell'altra, L'amoroso caldo, Tornò ad amar, Per forza di quelle acque, Lei, Che pur di anzi, Oltre al dovergli, E spiacque, Da iniqua stella, E fier destin, Fu giunto a ber la fiamma, In quel ghiacciato rivo, Perché Angelica, Venne quasi a un punto, A berne l'altro, Di dolcezza privo, Che d'ogni amor, Le lasciò il cor, Sì e molto, Che indiebbe lui, Più che le serpia, Schivo, E gli amò lei, E l'amor giunse al segno, In che era già di lei, L'odio, E lo sdegno, Nel caso strano, Di Rinaldo, Appieno, Fu malagigi, Dal demonio, Instrutto, Che gli narrò, D'angelica, Non meno, Che a un giovine, African, Si donò in tutto, E come poi, Lasciato avea il terreno, Tutto d'Europa, E per l'instabile flutto, Verso India, Sciolto avea dai liti ispani, Sulla audaci galè, De catalani, Poiché venne al cugin, Per la risposta, Molto gli dissuase, Malagigi, Di più angelica mar, Che s'era posta, D'un vilissimo barbara, Ai servigi, Ed ora sì, Da Francia si discosta, Che malseguirse, Ne potria i vestigi, Che er' oggi mai, Più l'acca a mezza strada, Per andar con Medoro, In sua contrada, La partita d'angelica, Non molto sarebbe grave, All'animoso amante, Neppu gli avrea turbato il sonno, O tolto, Il pensier di tornarsene in Levante, Ma sentendo, Che avea del suo amor colto, Un saracino, Le primizie in ante, Tal passione, Tal cordoglio sente, Che non fu in vita sua, Mai più dolente, Non ha poter d'una risposta sola, Triema il cor dentro, E trieman fuor le labbia, Non può la lingua, Disnodare parola, La bocca amara, E par che tosco vabbia, Tamaragigi subito, S'invola, E come il caccia, La gelosa rabbia, Dopo gran pianto, E gran ramaricarsi, Verso Levante, Fa pensier tornarsi, Chiede licenze al figlio di Pipino, E trova scusa, Che gli estri al Baillardo, Che nemmeno a gradasso saracino, Contra il dover D'un cavaliere gagliardo, Lo muove per suo onore, A quel cammino, A ciò che vieti, Al sericambo giardo, Di mai vantarsi, Che con spada o lancia, L'abbia levato, A un paladin di Francia, Lasciolo andar con sua licenzia, Carlo, Benché ne fu con tutta Francia mesto, Ma finalmente, Non seppe negarlo, Tanto gli parvi il desiderio onesto, Vuol Dudon, Vuol Guidone accompagnarlo, Ma lo niega, Rinaldo, A quello e a questo, Lascia Parigi, E se ne va via solo, Pien di sospiri, E d'amoroso duolo, Sempre ha in memoria, E mai non se gli tolle, Ch'averla mille volte, Avea potuto, E mille volte avea, Ostinato e folle, Di si rara beltà, Fatto rifiuto, E di tanto piacer, Che aver non volle, Si bello, E si buon tempo, Era perduto, Ed ora, E leggerebbe un giorno corto, Averne solo, E rimaner poi morto, Ha sempre in mente, E mai non se ne parte, Come esser puote, Ch'un povero fante, Abbia del cor di lei, Spinto da parte, Merito e amor, D'ogni altro primo amante, Con tal pensier, Che il codi straccia, E parte, Rinaldo se ne va, Verso Levante, E dritto a Rino, E a Basilea, Si tiene, Finché d'Ardenna, Alla gran selva, Viene, Poiché fu dentro, A molte miglia, Andato il paladin, Pel bosco aventuroso, Da ville, E da castella, Allontanato, Ove aspro, Era più luogo, E periglioso, Tutto in un tratto, Vide il ciel turbato, Sparito il sol, Tra nuvoli nascoso, Ed uscì fuor, D'una caverna oscura, Un strano mostro, In femminil figura, Mill'occhi in capo avea, Senza palpebre, Non può serrarli, E non credo che dorma, Non men che gli occhi, Avea l'orecchie crebre, Avea in loco de crin, Serpi a gran torma, Fuor delle diaboliche tenebre, Nel mondo uscì, La spaventevol forma, Un fiero e maggior serpe, A per la coda, Che pel petto si gira, E che l'annoda, Quel carinaldo, In mille e mille imprese, Più non avvenne mai, Qui viglia viene, Che come vede il mostro, Che all'offese se gli apparecchia, E che a trovarlo viene, Tanta paura, Quanta mai non scese in altri, Forse, Gli entra nelle vene, Ma pur, L'usato ardir, Simula e finge, E con trepida man, La spada stringe, S'acconcia il mostro in guisa, Al fiero assalto, Che si può dir che sia, Mastro di guerra, Vibra il serpente venenoso, Lui in alto, E poi, Contra Rinaldo, Si disserra, Di qua, Di là, Gli viene sopra, Gran salto, Rinaldo, Contra lui, Vaneggia e terra, Colpi, A dritto e a riverso, Tira assai, Ma non ne tira alcun, Che fera mai, Il mostro, Al petto, Il serpe, Ora gli appicca, Che sotto l'arme, E si nel cor la ghiaccia, Ora per la visiera, Gliele ficca, E fa carra per il collo, E per la faccia, Rinaldo dall'impresa, Si rispicca, E quanto può con sproni, Il destrier caccia, Ma la furia infernal, Già non par zoppa, Che spicca un salto, E gli è subito in groppa, Vada al traverso, Al dritto, Ove si voglia, Sempre, Ha con lui, La maledetta peste, Ne sa modo trovar, Che se ne scioglia, Ben che il destier, Di calcitrar, Non reste, Tria e Marinaldo, Il cor come una foglia, Non c'altrimenti, Il serpiro moleste, Ma tanto orror ne sente, E tanto schivo, Che stride e geme, Ed o alzica gli avvivo, Nel più tristo sentier, Nel peggior calle, Scorrendo va, Nel più intricato bosco, Ove ha più asprezza il balzo, Ove la valle è più spinosa, Ove l'air più fosco, Così sperando, Torsi dalle spalle, Quel brutto, Abominoso, Orrido tosco, E ne seria malcapitato, Forse, Se tosto non giungeva, Chi lo soccorse, Ma lo soccorse a tempo, Un cavaliero, Di bello armato, E lucido metallo, Che porta, Un gioco rotto, Per cimiero, Di rosse fiamme, Appien lo scudo giallo, Così trapunto, Il suo vestire altiero, Così la sopravvesta, Del cavallo, La lancia in pugno, E la spada al suo loco, E la mazza all'arcion, Che getta fuoco, Piena d'un fuoco eterna, Quella mazza, Che senza consumarsi, Ognora avvampa, Né per buon scudo, O tempra di corazza, O per grossezza d'elmo, Se ne scampa, Dunque si debbe, Il cavalier far piazza, Giri ove vuole, Inestinguivi il lampa, Né manco bisognava, Al guerrier nostro, Per levarlo di man, Del crudel mostro, E come cavalier d'animo saldo, Ove udite il rumor, Corcorre e galoppa, Tanto, Che vede il mostro, Che rinaldo, Il brutto serpe, In mille nodi a groppa, E sentir faglia, Un tempo freddo e caldo, Che non ha via di tolrosi di groppa, Va il cavaliero, E fere il mostro al fianco, E lo fa traboccar, Dal lato manco, Ma quello, E appena in terra, Che si rizza, E il lungo serpe, Intorno agire e vibra, Quest'altro, Più collastano all'attizza, Ma di farla col fuoco, Si delibera, L'amazza in pugna, E dove il serpe guizza, Spessi come tempesta, I colpi libra, Ne lascia tempo, A quel brutto animale, Che possa farne un solo, O bene o male, E mentre addietro, In caccia, O tiene a bada, E lo percuote, E vendica mille onte, Consiglia il paladin, Che se ne vada, Per quella via, Che salza verso il monte, Quel sappiglia il consiglio, Et alla strada, E senza dietro mai volger la fronte, Non cessa, Che di vista se gli tol, Ben che molto aspro, Era salir quel colle, Il cavalier, Poich' alla scura buca, Fece tornare il mostro dall'inferno, Overò de se stesso, E si manuca, E da mille occhi, Versa il pianto eterno, Per esservi rinaldo, Guida e duca, Gli salì dietro, E sul gioco superno, Gli fu alle spalle, E si mise con lui, Per trarlo fuor, Del luoghi oscuri e bui, Come rinaldo il vide ritornato, Gli disse che gli avea, Grazia infinita, E che era debitore in ogni lato, Di porre a beneficio suo la vita, Poi lo domanda, Come sia nomato, A ciò dir sappia, Chi gli ha dato Aita, E tra guerrieri possa, E inanzi a Carlo, Dell'alta sua bontà, Sempre esaltarlo, Rispose il cavaliere, Non ti rincresca, Se il nome mio, Scoprir non ti voglio ora, Ben te l dirò, Prima che un passo cresca l'ombra, Che ci sarà poca dimora, Trovaro, Andando insieme, Un'acqua fresca, Che col suo mormorio, Face a talora pastori, E viandanti, Al chiaro rio venire, E berne l'amoroso oblio, Signore, Queste, Eran quelle geli di acque, Quelli che spengono l'amoroso caldo, Di cui bevendo, Ad angelica racque l'odio, Che be di poi sempre a Rinaldo, E se l'ho un tempo a lui, Prima di spiacque, E se nell'odio ritrovossi saldo, Non derivò, signore, La causa altrunde, Se non d'aver beuto, Di queste onde, Il cavalier, Che col Rinaldo viene, Come si vede inanzi al chiaro rivo, Caldo per la fatica, Il destrier tiene, E dice, Il posar qui, Non fia nocivo, Non fia, Disse Rinaldo, Se non bene, Oltre che prema il mezzogiorno estivo, Ma così il brutto mostro travagliato, Che riposar, Mi fia commodo e grato, L'un ed altro smontò del suo cavallo, E Pascher lo lasciò, Per la foresta, E nel fiorito verde, A russo e a giallo, Ambi, Si trassò l'elmo della testa, Corse Rinaldo al liquido cristallo, Spinto da caldo, E da sete molesta, E cacciò, A un sorso del freddo liquore, Del petto ardente, E la sete, E l'amore, Quando lo vide l'altro cavaliero, La bocca sollevar dell'acqua molle, E ritrarne pentito ogni pensiero, Di quel desir, Che ebbe d'amorsi folle, Si levò rito, E con sembiante altiero, Gli disse quel che di anzi, Dir non volle, Sappi Rinaldo, Il nome mio è lo sdegno, Venuto sul, Per sciorti il gioco indegno, Così dicendo, Subito gli esparve, E sparve insieme il suo destier con lui, Questo Rinaldo gran miracol parve, S'aggirò intorno e disse, Ov'è costui? Stimar non sa, Se sia magiche larve, Che Malagigi, Un dei ministri sui, Gli abbia mandato, A romper la catena, Che lungamente l'ha tenuto in pena, Oppur che Dio, Dall'alta ierarchia, Gli abbia per l'ineffabile, Sua bontade, Mandato, Come già mandò a Tobia, Un angelo, A levare di cecitate, Ma buono o rio demonio, O quel che sia, Che gli ha renduto la sua libertade, Ringrazia e loda, E da lui sol conosce, Che sano ha il cor, Dall'amorose angosce. Gli fu nel premier odio, Ritornata Angelica, E gli parve troppo indegna, D'esser, Non che si lungi seguitata, Ma che per lei, Pur mezza lega, Vegna. Per Bagliardo, Riaver, Tutta fiata, Verso India, In sericana, Andar di segna, Sì, Perché l'onor suo, Lo stringe a farlo, Sì, Per averne già parlato, A Carlo. Giunse giorno seguente, A Basilea, Ove la nuova era venuta in ante, Che il conte Orlando, Aver pugna dovea, Contra Gradasso, E contro il re Agramante. Ne questo per avviso si sapea, Che avesse dato il cavalier d'Anglante, Ma di Sicilia, In fretta, Venutera, Chi la novella, Va portò per vira. Rinaldo, Può trovarsi con Orlando alla battaglia, E se ne vede lunge, Di dieci in dieci miglia, Va mutando cavalli e guide, E corre, Sferza e punge, Passa il reno a Costanza, E in su volando, Traversa l'Alpe, Ed in Italia giunge, Verona, Dietro, A dietro, Manto, All'assa, Sul po' si trova, E con gran fretta il passa. Già si inchinava il sol molto alla sera, E già paria nel cella prima stella, Quando Rinaldo, In ripa la riviera stando, In pensier savea da mutar sella, O tanto soggiornar, Che l'aria nera fuggisse, Innanzi all'altra aurora bella, Venir si vide un cavaliero inanti, Cortese, Nell'aspetto, E nei sembianti. Costui, Dopo il saluto, Con bel modo gli domandò, S'aggiunto a moglie fosse. Disse Rinaldo, Io son il giugal nodo, Ma di tal domandar maravigliosse. Soggiunse quel, Che sia così, Ne godo. Poi, Per chiarir perché, Tal detto mosse, Disse, Io ti priego, Che tu sia contento, Che io ti dia questa sera alloggiamento, Che ti farò vedere cosa, Che debbe ben volentier vedere, Chi ha moglie al lato. Rinaldo, Sì perché posar vorrebbe, Ormai di correre tanto affaticato, Sì perché di vedere, Tu dire, Ebbe sempre avventure, Un desiderio innato, Accettò l'offerir del cavaliero, E dietro, Gli pigliò nuovo sentiero. Un tratto d'arco fuor di strada usciro, E innanzi un gran palazzo, Si trovaro, Onde scudieri, In gran frotta veniro, Con torchi accesi, E fero intorno chiaro. Entrò Rinaldo, E voltò gli occhi in giro, E vide l'oco, Il qual si vede raro, Di gran fabbrica, E bella, E bene intesa, Ne ha privato, Om convenia tanta spesa. Di serpentin, Di porfido, Le dure pietre, Fan della porta, E' ricco volto, Quel che chiude, E' di bronzo, Con figure, Che sembrano spirare, Muovere il volto. Sotto un arco, Poi sentra, Ove misture di bel mosaico, Ingannan l'occhio molto. Quindi, Si va in un quadro, C'ogni faccia delle sue logge, Allunga cento braccia. La sua porta ha per sé, Ciascuna loggia, E tra la porta e sé, Ciascuna ha un arco. D'ampiezza pari sun, Ma varia foggia, Fedornamente il mastro, L'or non parco. Da ciascun arco, S'entra, Ove si poggia, Si facil, Cun sommier vi poggir carco. Un altro arco, Di su trovo ogni scala, E s'entra, Per ogni arco, In una sala. Gli archi di sopra, Escono fuori del segno, Tanto, Che fan coperchio, Alle gran porte, E ciascun, Due colonne, Ha per sostegno, Altre di bronzo, Altre di pietra forte. Lungo sarà, Se tutti vi disegno, Gli ornati alloggiamenti, Della corte, E oltre a quel cappar, Quanti agi, Sotto la cava terra, Il mastro avea ridotto. L'alte colonne, E i capitelli d'oro, Da che gemmati palchi, Eran soffulti, I peregrini marmi, Che vi foro da dotta mano, In varie forme sculti, Pitture, E getti, E tant'altro lavoro, Benché la notte agli occhi, Il più ne occulti, Mostran che non bastaro, A tanta mole, Di due re insieme, Le ricchezze sole. Sopra gli altri ornamenti, Ricchi e belli, Che erano assai, Nella gioconda stanza, V'era una fonte, Che per più ruscelli, Spargìa freschissime acque, In abbondanza. Poste le mensi, Aveanquivi i donzelli, Erano nel mezzo, Per ugual distanza, Vedeva, E parimenti veduta era, Da quattro porte, Della casa altiera. Fatta, Da mastro diligente e dotto, La fonte era, Con molta sottilopra, Di loggia a guisa, O padiglion, Che in otto facce distinto, Intorno ad ombri e cuopra, Un ciel d'oro, Che tutto era di sotto colorito di smalto, Le sta sopra, Ed otto statue son, Di marmo bianco, Che sostengon quel ciel, Col braccio amare, Nella man destra, Il corno d'amaltia, Sculto avea lor, L'ingegnoso mastro, Onde con grato murmule, Cadea l'acqua di fuore, Invaso dall'abastro, E da sembianza di grandonna, Avea ridutto con grande arte, Ogni pilastro, Son d'abito e di faccia differente, Ma grazie a anno e beltà, Tutte ugualmente, Fermava il pie, Ciascun di questi segni, Sopra due belle immagini, Più basse, Che con la bocca aperta, Facean segni, Che il canto e l'armonia, L'or dilettasse, E quell'atto in che son, Par che disegni, Che l'opera e studio l'or, Tutto lo dasse, Le belle donne, Che sugli omeri hanno, Se fosser quei, Di cui in sembianza stanno, I simulacri inferiori, In mano, Avean lunghe, Tampissime scritture, Ove facian, Con molta laudo e piano, I nomi, Delle più degne figure, E mostravano, Ancor poco lontano, I propri loro, In note non oscure, Mirò Rinaldo, A nome di doppieri, Le donne ad una ad una, E i cavalieri, La prima inscrizione, Cagliò che occorre, Con lungo onor, Lucrezia Borgia, Noma, La cui bellezza e tonestà, Preporredebbe all'antiqua, La sua patria Roma, I duo, Che voluto an sopra sé torre, Tanto eccellente e tonorata Soma, Noma lo scritto, Antonio Tevaldeo, Ercole Strozza, Un lino, Ed uno Orfeo, Non men gioconda statua, Ne men bella, Si veda presso, E la scrittura dice, Ecco la figlia d'Ercole, Issa bella, Per cui Ferrara, Si terrà felice, Via più perché in lei nata, Sarà quella, Che d'altro, Ben che prospere e fautrice, E benigna fortuna darle deve, Volgendo gli anni, Nel suo corso lieve, I duo, Che mostran diziosi affetti, Che la gloria di lei, Sempre li suone, Gianniacobi, Ugualmente erano detti, L'uno Calandra, E l'altro Bardelone, Nel terzo e quarto loco, Ove per stretti rivi, L'acqua esce, Fuor del padiglione, Due donne son, Che patria, Stirpe, E onore, Hanno di par, Di par, Beltà e valore, Elissabetta l'una, E Leonora, Nominata era l'altra, E fia per quanto narrava il marmo, Sculto, Desse ancora sì gloriosa, La terra di Manto, Che di Vergilio, Che tanto l'onora, Più che di queste, Non si darà vanto, Avea la prima, A piede il sacro Lembo, Iacobo Sadoletto, E Pietro Bembo, Un elegante Castiglione, E un culto Muzio Arelio, Dell'altra eran sostegni, Di questi nomi, Era il bel marmo sculto, I noti allora, Forse famosi e degni, Leggo un po' in quella, A cui dal cielo indulto, Tanta virtù sarà, Quanta ne regni, O mai regnate in alcun tempo sia, Versata da fortuna, Or buona, Or ria. Lo scritto d'oro, E se il costè dichiara, Lucrezia Bentivoglia, E fra le ode pone di lei, Che il duca di Ferrara, D'esserle padre, Si rallegra e gode. Il costè canta, Con soave e chiara voce, Un camil, Che il reno e felsina ode, Con tanta attenzione, Tanto stupore, Con quanta ha un friso, Di già il suo pastore, Ed un per cui la terra, Ovelisauro, Le sue dolci acque, Insala in maggior vase, Nominata sarà da Lindo al Mauro, E dalla ostrina, Li perbore e case, Via più che per pesare il romano auro, Di che perpetuo nome le rimase, Guido postumo, A cui doppia corona, Palla de quinci, E quindi febo d'una. L'altra che segue in ordine, E Diana, Non guardar, Dice il malmo scritto, Che la sia altiera in vista, Che nel cuore umana, Non sarà peromen, Ch'in viso bella. Il dotto, Cilio Calcagnin, Lontana farà la gloria, E il bel nome di quella, Nel regno di Monese, E in quel di Iuba, In India e Spagna, Udir con chiara tuba, Ed un marco cavallo, Che tal fonte farà di poesia, Nascer d'Ancona, Qual fè il cavallo alato, Uscir del monte, Non so se di Parnasso, O dell'Icona. Beatrice, Appresso a questo, Alza la fronte, Di cui lo scritto suo, Così ragiona, Beatrice bea, Vivendo il suo consorte, E lo lascia infelice, Alla sua morte, Anzi, Tutta l'Italia, Che con lei fia trionfante, E senza lei captiva. Un signor di Coreggio, Di Costei con alto stil, Par che cantando scriva, E Timoteo, L'onor de' Bendedei, Ambi faran tra l'una e l'altra riva, Fermare al suon De lor suavi pletri, Il fiume, Ove sudà gli antiqui elettri, Tra questo loco, E quel della colonna, Che fu sculpita in borgia, Come detto, Formata in alabastro, Una gran donna era, Di tanto e se sublime aspetto, Che sotto puro velo, In nera gonna, Senza oro e gemme, In un vestire schietto, Tra le più adorne, Non pare a men bella, Che sia tra l'altre, La cipregna a stella. Non si potea, Ben contemplando Fiso, Conoscerse più grazia, O più beltade, O maggior maestà, Fosse nel viso, O più indizio d'ingegno, O donestade. Chi vorrà di costei, Dicea l'inciso marmo, Parlar, Quanto parlarna accade, Ben torrà in presa, Più d'ogn'altra degna, Ma non però ca' fin, Mai se ne vegna. Dolce quantunque, E pien di grazia, Tanto fosse il suo bello, E ben formato segno, Pare a sdegnarsi, Che con omi il canto, Ardisse l'elodar, Sirozzo ingegno, Come la quel che sul, Senz'altri accanto, Non so perché, Le fu fatto sostegno. Di tutto il resto, Erano i nomi sculti. Sul questi duo, L'artefice avea occulti. Fanno le statue in mezzo, Un luogo tondo, Che il pavimento asciutto ha, Di corallo, Di freddo soavissimo giocondo, Che rende è il puro e liquido cristallo, Che di fuor cade in un canal fecondo, Che il prato, Verde, azzurro, Bianco e giallo, Rigando scorre per vari ruscelli, Grato alle morbide erbe, E agli arbuscelli. Col cortese a oste ragionando, Stava il paladino a mensa, E spesso spesso, Senza più differirgli, Ricordava, Che gli attenesse, Quanto avea promesso, E ad or ad or, Mirandolo, Osservava, Che avea di grande affanno, Il core oppresso, Che non può star momento, Che non abbia un cocente sospiro, In sulle labbia. Spesso la voce, Dal desio cacciata, Viene a Rinaldo, S'impresso alla bocca, Per domandarlo, E qui vi, Raffrenata da cortese modestia, Fuor non scocca. Ora, Essendo la cena terminata, Ecco, Un donzello a chi l'ufficio tocca, Pon sulla mensa, Un bel nappo, D'orfino, Di fuor di gemme, E dentro, Pien di vino. Il signor della casa, Allora, Alquanto sorridendo, Rinaldo levò il viso, Ma a chi bello notava, Più di pianto, Pare a che avesse voglia, Che di riso, E disse, Ora, A quel che mi ricordi tanto, Che tempo sia di soddisfarmi, A viso, Mostrarti un paragon, Che ser degrato di vedere, A ciascun camoglie al lato. Ciascun marito, A mio giudizio, Deve sempre spiar, Se la sua donna l'ama. Saper sonore obbiasmo, Ne riceve, Se per lei, Bestia, O se pur uom, Si chiama. L'incarco delle corna, E lo più lieve che al mondo sia, Se ben uom tanto infama, Lo vede quasi tutta l'altra gente, E che l'ha in capo, Mai non se lo sente. Se tu sai che fedella moglie sia, Hai di più amarla, E d'onorare ragione, Che non ha quel che la conosceria, O quel che ne sta in dubbio, E in passione. Di molte n'hanno a torto, Gelosia i lor mariti, Che son caste e buone, Molti, Di molte, Anco sicuri stanno, Che con le corna in capo, Se ne vanno. Se vuoi saper, Se la tua sia pudica, Come io credo che credi, E creder dei, Che altrimenti far credere è fatica, Se chiaro già per prova non ne sei, Tu per te stesso, Senza c'altri il dica, Te ne avvedrai, Se in questo vaso bei, Che per altra cagion non è qui messo, Che per mostrarti quanto io t'ho promesso. Se bei con questo, Vedrai grande effetto, Che se porti il cimier di cornavaglia, Il vin ti spargerai tutto sul petto, Ne gocciola sarà, Che in bocca saglia. Ma sei moglie fedel, Tu berrai netto, Or di veder tua sorte ti travaglia. Così dicendo, Per mirarti agli occhi, Chinsino il vin Rinaldo si trabocchi. Quasi Rinaldo, Di cercar su aso, Quel che puoi ritrovare non vorria, Forse, Messa la mano in anzi, E preso il vaso, Fu presso di volere in prova porse. Poi, Quanto fosse periglioso il caso, A porvi i labri, Col pensier discorse. Ma lasciate, signor, Che io mi ripose, Poi dirò quel che il paladin rispose. Per i labri, Grazie a tutti